Quando sia necessario ripristinare i dati di fabbrica dell'avvisatore DELKIN, ad avvisatore spento premeremo i tasti PB1 più PB2 contemporaneamente e attenderemo l'emissione di due BIP. Dopodiché, continuando a tenere premuto, dopo alcuni secondi verranno emessi tre BIP. A questo punto rilasceremo i due tasti, premeremo il tasto PB1 e lo terremo premuto fin quando l'avvisatore si spegnerà con una serie di toni acustici. Ecco, in questo modo sono ripristinati i dati di fabbrica dell'avvisatore. All'accensione avremo una modalità LED notte, un tono medio, una luminosità del LED media e una velocità dei BIP media.